Ciao amici, estate, caldo, sole, mare, ma attenzione a cosa si beve per dissetarsi, attenzione a cosa? In estate si cerca sollievo bevendo qualcosa di fresco oltre la semplice acqua, ma non mi stancherò mai di ricordarvi di fare attenzione allo zucchero, è una delle insidie più subdole. Se vi interessa l'argomento mettete subito un bel mi piace a questo video, tanti mi piace, tanti nuovi video. In una bevanda alla cola ci sono 27 grammi di zucchero, come 8 bustine del bar. Il tè freddo già pronto contiene da 3 a 6 cucchiaini di zucchero per bicchiere. Le bevande frizzanti al limone contengono 3,8 cucchiaini per ogni bicchiere, mentre quelle all'arancia o altri agrumi ne contengono 4. Attenzione anche ai succhi di frutta, contengono 5 cucchiaini di zucchero per bicchiere. Posso bere almeno un'acqua di cocco? Certo, basta che non abbia zuccheri aggiunti, che possono arrivare fino a 1,6 cucchiaini. L'OMS fissa 50 grammi il limite giornaliero di zuccheri, quindi con queste bibite siamo già a metà del totale. In più lo zucchero non sazia come un cibo solido, così continuiamo a ingerirne. Le conseguenze sono obesità, diabete, malattie cardiovascolari, dipendenza. Anche piccole quantità suddivise nei tè freddi o bevande dolci di ogni giorno, se sommate tutte insieme, aumentano il dosaggio e creano dipendenza. Gli edulcoranti alternativi o dolcificanti come aspartame o acesulfame K non risolvono il problema e restiamo dipendenti dai dolci. È una catastrofe, che fa? Per avere tanti altri consigli su come mangiare e bere in modo sano e naturale, basta iscriversi al canale. È facile, con un clic così. E attivate la campanella delle notifiche per essere sempre aggiornati sui nuovi video e non perdere neanche un consiglio. Diventa anche tu trendy e sano con Simona Vignali. Ecco il mio consiglio: leggere le etichette e sommare le quantità, eliminare le bevande che contengono troppi zuccheri o dolcificanti. E quando sentiamo il desiderio di qualcosa di dolce per gratificarci, ricordiamoci che madre natura ci ha dato la frutta che gratifica e disseta. Bevi sano e vivi meglio!